Il cervello stravolto Si addormentava vestito e armato Fece il crudel congiura Michele danni tuoi Morte e natura Quella di sdegno ardea Perché larga usura Quante la falce sui genti struggea Tanto il pennel tuo ne rifacea L'invidia Tutte or standate lontane Che il volgo degli error S'accorge In non conoscere i migliori Che poi stupido e stolto Ne rimane M 2009 O A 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 Grazie a tutti.